Io sono... Sento un alone sul cuore. Segreto da tenere. Fantasma accovacciato sull'animo. Il dubbio mi guida. Lo schermo è sempre a portata di mano. Riparo dal fuori. Difesa dal dentro. Schermo dal mondo. È che da soli non siamo altro che imperfezione. Imperfezione declinata a suon di numeri. Voti. E insistono che ci vogliono proprio perfetti. Performativi. Belli. Bravi. Buoni. Ma noi siamo anche... Brufoli. Occhiali enormi. Corpi incontrollabili. Amori che sembrano poco ma ci fanno tremare. Pianti risate allo stesso tempo che rivasciano il cuore. Immaginazione. Sogni.